Io non lutto niente Però perché mi hai rubato la chitarra? Non lo so, veramente è stato più forte Stai zitto, devo suonarla Prego Aspetta che non mi ricordo come se faceva Oh yeah Yeah La chitarra Yeah E questa sera Torniamo qui E sempre staremo Oh yeah Insieme Brum brum Pure se il mondo ha rotoli va Insieme Brum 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 Ti rendi conto che riesci a fare ste cose anche su Minecraft? Perché non dovrei? Non solo nella vita reale Ah sì è vero comunque Guarda io Oh Alex Nautz Penso che ti esilierò No non si fa queste cose Oh yeah E ti cacerò Se ne fai un'altra Tra cinque minuti Non ne farò Tanto la fai Perché sei scemo Comunque noi adesso abbiamo raccolto da queste casse Abbiamo preso Oh yeah Andiamo Terribile questo mondo Zombie dappertutto Ma noi coraggiosi Andiamo molto impavidi Perché siamo forti? E non ci fermiamo No Perché noi corriamo Sì E poi Andiamo Sì Wow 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 Che bello Ma stiamo tornando esattamente da dove siamo arrivati Siamo sicuri che è la strada giusta? Sì perché Sì di là c'è la barca No più che altro Non possiamo Cioè dobbiamo per forza farlo amare Va bene Ok allora Mentre torniamo però Io direi che ci possiamo anche fermare per oggi Che è